GOLA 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 E di ZECO doppietta ragazzi Guardate qua bomba Ma ragazzi ma che bel gol Che bel gol di ZECO a 33esimo ragazzi Veramente sta giocando una bella partita ragazzi ZECO doppietta E sta giocando anche per la squadra Ragazzi state qua sintonizzate su un pazzo del tubo oggi E Bella ragazzi Ciao!